La gamba sinistra, la porto su bene in alto, fletto la gamba e lascio che il peso della tibia le spalle e le mani bene allo specchio, stendo la gamba sinistra, lentamente le aiuto al cartello ripeto la gamba destra, scatto il piede destra da terra, sollevo bene in alto la gamba, la fletta e faccio un nuovo piede, il peso della tibia, pieguiti ad aprire il pianeranno, gamba di terra ben disteso